ho chiamato perchè non ci hanno dei soldi ma io pensavo che ero figlio di un amico paziale tu hai capito? tu hai capito? non posso ne aggiungi la fidanzata dì ma posso ne giungi ma tu hai capito? non c'è un amico paziale ma non c'è un amico paziale non c'è un amico paziale lui è un amico paziale Ehi! Buon anno! Fai i saluti! Adesso! Ehi! Ma che sta a vedere? Sto a me merda! Sei buon anno! Lasciamolo! Ragazzi! Oggi vedete tutto! E' stato un po' Stai a me! Stai a me! Stai a me! Lì! Che stai a me? Desserti? E' stato un po' Desserti! Ma che hai fatto? Stai a me! Non ti chiedi! Mi chiedi! E te… Vabbè? Stai a me, Grazie a tutti.